benvenuti al canale InfoCamper, cassetta Dometic. Oggi andiamo a sostituire questo bel pezzo. Cos'è? Lo vediamo insieme. Allora, la cassetta Dometic è una cassetta che abbiamo trattato meno delle altre, ma più che la cassetta in realtà adesso andremo a parlare proprio del vaso, quindi della struttura della parte in ceramica e della parte superiore della seduta che potrebbe avere delle problematiche, come in questo caso. Esiste un kit che non solo ha, diciamo, la parte superiore che poi vedremo, ma consente anche di sostituire la guarnizione, quindi diciamo che prendiamo due piccioni con una fava. Abbiamo questo kit, vediamo da che cosa è composto. Si chiama, vabbè, queste sono le istruzioni, Sanitation CT4000. Il CT4000 è la tipologia di cassetta. Qua ci sono le istruzioni per la sostituzione. Vediamo la composizione del kit. Ci danno questo ring, ok, questo anello composto da una doppia plastica con una foratura interna e un portagomma. Ci danno un tubo in silicone che poi andrà messo circolarmente e ci danno una guarnizione. In questo caso riusciamo a prendere due piccioni con una fava, come si dice, perché non solo sostituiamo la parte del flush, ma anche abbiamo la possibilità di ripristinare la guarnizione. Tale sostituzione si rende necessaria quando abbiamo un'acqua che fuoriesce dal flush che non è uniforme e soprattutto non fuoriesce dall'interno del vaso di ceramica, ma tende a fuoriuscire dall'esterno. Questo perché la parte in plastica bianca, che è multiforata, tende a rompersi con il tempo, è dovuto anche al fatto che comunque è sottoposto a una certa pressione di noi che ci sediamo sopra, ovviamente. In questo caso ci danno anche il tubo, quindi lo andremo a sostituire. Andiamo nel camper e andiamo a vedere qual è la procedura precisa per la sostituzione. Tireremo su la parte della seduta e andremo a svitare le viti perimetrali. Sono 2, 4, sono 8 viti e niente, sostituiremo anche la guarnizione inferiore. Allora, eccoci qua. Sono un po' ristretto in realtà perché purtroppo il veicolo è quello che è, ha un bagno accanto a un letto alla francese, quindi il bagno accanto, però cerchiamo di verificare qual è il problema. Allora, come avete visto, premendo il pulsante del flash abbiamo la fuoriuscita di acqua tra la parte superiore e la parte inferiore. Questo è sintomo che la parte interna che dobbiamo sostituire appunto va sostituita. La parte che dobbiamo sostituire si trova qua sotto. Adesso, per sganciare, questa è tutto un pezzo composto da 3 parti allineate una sull'altra. Dobbiamo intervenire. Io adesso mi sono portato un po' di attrezzi, ma dobbiamo intervenire, che non so precisamente che tipo di viti ci sono, mi sembra Torx ma non vorrei sbagliare. Dobbiamo intervenire qui sotto su questo bordo. Su questo bordo ci sono vedete, degli innesti, eccoli. Entrate con un, eccolo, ci sono dei segni, dei triangolini. Entrate con una parte in plastica, ok, e tendete a sganciarlo. Ok, ecco qua. Siamo in grado di levare la parte superiore. Come vedete, questa parte è completamente, la parte inferiore sarà rotta e anche questa parte c'è l'acqua che fuoriesce, quindi dobbiamo necessariamente sostituirla. Erano Torx, infatti lo ricordavo bene. Andiamo a sostituire, a questo punto andiamo a svitare le Torx. E andiamo a vedere che cosa c'è sotto. Ok, ecco qua. Adesso possiamo sollevare il nostro coperchio. Eccolo. Guardate un po'. Vedete che perde un po' di acqua. Allora, noi abbiamo perimetralmente il tubo, diciamo, di gomma che ci fa da supporto, e dobbiamo, vabbè, per ora, visto che ci siamo, leviamo, eccolo qua, il nostro vaso.
eccolo, tiriamo via il vaso e la prima cosa da fare, possiamo sostituire pertanto la guarnizione inferiore. Poi andiamo a prendere, ho visto che ho necessità di andare a prendere le pinze, prendo le pinze e andiamo a sostituire. La guarnizione è fatta in questa maniera, a un verso, quindi ruotiamo, leviamo la guarnizione e la andiamo a sostituire. E a questo punto riposizioniamo il vaso nella sua sede. Eccolo qua. Ora vado a prendere le pinze perché devo andare a allargare questa clip che tiene il tubo. Visto che ci sono, ho preso anche l'anello nuovo, ma per analizzare cosa è successo andiamo. Ah, ecco cosa è successo, si è spaccato proprio la parte interna. Ok, ce l'abbiamo fatta. Siamo riusciti a eliminare quella parte. Adesso qual era il problema? Qui era il problema che questa parte è rotta. Vedete? Si è spaccata in questo punto qui e quindi praticamente l'acqua esce dalla parte inferiore e non dal suo percorso naturale, per cui è stata progettata. Quindi a questo punto andiamo a fare la sostituzione. Non facciamo altro che reinserire il nottolino. Questo lo potevamo anche tagliare perché è abbondante. Rimettiamo la fascetta così in sede e lo possiamo reinserire dentro, non prima di aver inserito il supporto. Eccolo qua, vedete, mettiamo dentro questo tubo in silicone che serve come ammortizzatore sostanzialmente. Ok. Per bene, senza esagerare chiaramente. Ok, e proviamo. Ecco qua, perfetto, come vedete è molto uniforme, benissimo, non ci sono perdite più dall'esterno, niente, possiamo rimettere la parte superiore che viene posizionata così. Considerate che lateralmente abbiamo i punti di riferimento, basta premere, ecco qua, e il problema è risolto. Ok, perfetto. Per questo scomodo lavoro per oggi è tutto. Quindi se avete la necessità se avete delle perdite quando premete il flash del vostro VC CT4000 Dometic, sappiate che potrebbe dipendere da un malfunzionamento di questo anello, quindi o che si rompe qui come in questo caso, oppure si trancia da qualche altra parte. Comunque insomma considerate che l'acqua non fuoriesce dove dovrebbe fuoriuscire, quindi è necessario fare questo semplice ma sinceramente scomodo lavoro, che però insomma potete anche fare in autonomia acquistando il kit relativo. Per oggi è tutto, se vi è piaciuto il video mettete un like, iscrivetevi al canale e attivate la campanella per ricevere le notifiche degli ulteriori video che caricheremo, e come al solito ci vediamo alla prossima.